Di nuovo in diretta, speciale elezioni, è rimasta con me Sabrina Pignedoli del Movimento 5 Stelle, fra poco ritorniamo anche da Sabrina Pignedoli che sarà l'unica rappresentante del Movimento 5 Stelle all'Europarlamento per il Nord-Est. Mi hanno raggiunto Guido Rizzo, Fratelli d'Italia, Marco Zabai del Partito Democratico, è rimasto anche Nicola Palumbo che mi sta aiutando nell'interpretare i dati, grazie Palumbo, ma torno subito da Flavio Tosi. Per Flavio Tosi è una giornata ovviamente bella concitata, ci diceva appunto che è soddisfatto, che Forza Italia comunque è cresciuta nonostante non sia riuscita a superare la Lega, ma tempo al tempo, no Tosi? Beh, allora se io guardo il trend del Veneto di Forza Italia, alle regionali del 2020 abbiamo fatto il 3,5, 3,6, alle politiche del 2022 il 7 scarsi, un anno e mezzo fa. Adesso siamo all'8,6, se tanto mi dà tanto, se ogni anno guadagni 1,5 punti, vuol dire che alle prossime regionali saremo ancora messi meglio di adesso, quindi saremo assolutamente soddisfatti. L'importante è crescere e non calare, e quindi non abbiamo problemi in questo senso. Senta, ma a livello europeo che cosa accadrà? Perché di fatto il vento della destra spira forte, ma di fatto i numeri, le proiezioni a Strasburgo ci dicono che di fatto la maggioranza Ursula non dovrebbe essere intaccata, o sbaglio? Allora, la maggioranza Ursula i numeri li avrebbe perché ha 40 numeri in più rispetto al necessario, quindi dei numeri, almeno così le proiezioni ci dicono questo. Però penso che sia interesse dell'Italia che venga allargata la maggioranza anche ai conservatori della Meloni, quindi Fratelli d'Italia, perché così l'Italia peserebbe di più nel Parlamento europeo e perché è abbastanza naturale che il più grande partito d'Italia, che appunto esprime il Premier, faccia parte della maggioranza di governo dell'Europa, visto che noi siamo uno dei 4 grandi paesi europei. Io quindi spero che, al di là del fatto che la cosiddetta maggioranza Ursula i numeri li avrebbe comunque, io spero che ci sia questo allargamento nell'interesse del Paese. Ma senta Tosi, lei per come la vede, il Partito Socialista potrebbe accettare l'ECR, cioè il gruppo della Meloni, nella stessa maggioranza? Beh, bisogna anche essere realistici, perché non è che ci sia una maggioranza larghissima per la cosiddetta maggioranza Ursula, e poi ognuno deve dire la sua, quindi anche il PPE ovviamente esprime la sua posizione. Il PPE è più vicino al centrodestra che al centrosinistra, quindi vedremo. La palla per noi ovviamente è per l'Italia, perché poi alla fine lui è quello più autorevole ed è l'unico che fa parte oggi del governo europeo, e Antonio Tajani sarà lui insomma a portare avanti la trattativa a nome per conto del PPE. Quindi Tajani potrebbe essere il federatore, quello che porta la Meloni all'interno della maggioranza Ursula? Beh, direi di sì, penso che sarà sicuramente una cosa della quale Antonio Tajani e Giorgia Meloni hanno parlato di sicuro in questi termini, perché hanno un rapporto straordinario di fiducia e stima reciproca, e Giorgia riconosce ad Antonio un carisma e una leadership europea per il profilo altissimo che ha avuto in tutti i ruoli nel Parlamento europeo. Allora Tosi ci deve lasciare, io la ringrazio per il tempo che ci ha dedicato, e ovviamente capiremo nelle prossime ore quando è che sapremo se lei andrà o no in Europa. Più o meno allora, dobbiamo prima sapere se scatta il secondo seggio, come dicevamo prima, ma ragionevolmente, però dico ragionevolmente sì. E poi entro un paio di giorni il tempo di parlare con il segretario, con Antonio, e decidere. Però mi scusi, sempre così work in progress, secondo seggio, quindi Tajani non ci va, lei potrebbe non andarci, in quel caso ci vanno Savino e Landretta? No, perché uno va alla Südtiroler Volkspartei. Va a Herbert Dorfmann, con il quale avete... Uno è comunque assegnato lì, per quindi ne resta uno per Forza Italia. Quindi ne resta uno, quindi o lei o la Savino sostanzialmente. O la Savino o l'Andretta, se rinunciasse anche alla Savino, per dire in Parlamento anche lei. Ok, molto molto chiaro. Grazie Tosi. A voi, arrivederci. Buon lavoro, arrivederci.
Allora, vi ho presentato Pignedoli e resta ancora con noi perché per lei ho una domanda, no? Pignedoli che sta parlando di territorio, di ritorno al territorio. Qui ho due esponenti del territorio, Guido Rizzo, Fratelli d'Italia, Castelfranco, Marco Zabai, Partito Democratico a Treviso. Entrambi sono entrati gongolando perché fondamentalmente portano a casa un risultato rotondo. Fratelli d'Italia, per i motivi che ci siamo detti, insomma, exploit boom 37% in Veneto, 31 passa a nord-est, il Partito Democratico pure, Partito Democratico che a Treviso città è il primo partito, se lo aspettava Zabai. Beh, noi avevamo delle buone sensazioni naturalmente derivanti dal fatto che abbiamo avuto una lista molto forte con dei candidati anche del territorio che hanno coinvolto moltissime persone e su cui appunto contavamo che avessero questo effetto trainante. Devo dire che è stata una grande soddisfazione che premia un lavoro che sicuramente è legato al risultato nazionale, all'operazione che ha fatto Elly Schlein all'unità e che ha dimostrato il Partito Democratico anche con l'azione di Bonaccini in questo territorio, e questo parlo anche del risultato di preferenze che ha preso Bonaccini, che è il primo anche in città rispetto a questo, ma penso che sia anche un risultato del Partito Democratico della città di Treviso, che da quando alle scorse elezioni comunali appunto ha avuto un forte contraccolpo, cioè il 14%, si è messo pancia a terra a lavorare, a cercare di costruire le riconnessioni con il territorio che io credo abbiano pagato. Solo il PD prende in città di Treviso 9.000 e passa voti, quasi l'89% di quanto aveva preso l'intero centrosinistra alle scorse comunali, che avevamo preso circa 10.000 voti. Mi sembra sorpreso. No, non sono sorpreso, dico che è un orgoglio, cioè io sono un consigliere comunale del Partito Democratico, per cui sono in prima linea nella rappresentare nelle istituzioni il partito, portare avanti le richieste dei cittadini. Diciamo che quando vediamo che il nostro lavoro viene ricompensato, erano parecchie elezioni che noi non tornavamo a essere un partito che superava il 20% nella città di Treviso, per cui ecco, è una grande soddisfazione. Se dico sorpresa è più una sorpresa nel positivo, sapevamo che saremmo andati bene rispetto a quello che potevano essere i pronostici, così bene è una sorpresa positiva. E Pignedoli, appunto, c'è un Partito Democratico particolarmente tonico, non solo a Treviso, ma appunto a nord-est in Italia. Con questo Partito Democratico particolarmente tonico dovete fare i conti. Come vi relazionerete d'ora in avanti? Perché c'è stato un momento in cui sembrava inizio anno soprattutto che il Movimento 5 Stelle fosse in fase quasi di sorpasso sul Partito Democratico, e poi è successo quello che è successo. Si va avanti con il campo largo, si va avanti con l'alleanza, che si fa? Ma allora, sicuramente il Partito Democratico è il grande vincitore di queste elezioni europee, per cui su questo non ci sono dubbi. E su quello che si farà, allora chiaramente questa è una decisione che deve essere presa a livello nazionale, perché a livello europeo, lo sapete, non ci sono alleanze, di fatto poi si cerca di fare sistema Italia, si cerca di portare avanti battaglie che vengono condivise, però di fatto non c'è una vera e propria alleanza, e per cui sarà il livello nazionale a dover decidere quali sono le strategie migliori da prendere. Per cui vediamo un po' quello che succederà e anche gli sviluppi che ci saranno, anche perché dobbiamo fare io credo come un Movimento 5 Stelle ci sarà bisogno di ripensare tante cose, di ripensare alcune strategie e quindi anche le strategie rispetto a un accordo col PD. Io credo che comunque il campo progressista sia quello nostro naturale, sia importante fare fronte comune su alcune battaglie, però è importante non perdere la propria identità. E senta Pignedoli, questa è la strategia, diciamo così, interna. La strategia invece esterna, la strategia europea, dove vi collocherete? Prima Tosi, insomma, ha ipotizzato questo campo largo europeo, ancora più largo della maggioranza Ursula, che va dai socialisti all'ECR, che attualmente era fuori dalla maggioranza uscente. Voi dove vi collocherete?
Beh, allora, intanto un campo così largo credo che sia sostanzialmente impossibile, perché dobbiamo anche pensare a chi c'è dentro a quei gruppi politici. Allora, se in SD abbiamo come due partiti principali il PD italiano e il Partito Socialista spagnolo, come possiamo pensare che ci possa essere un dialogo con Fratelli d'Italia da una parte e con Vox dall'altra? Quindi mi sembra abbastanza improbabile che ci possa essere una maggioranza allargata anche ai ICR. Credo che l'ingresso di ICR nella maggioranza escluda la presenza dei socialisti. E per quello che riguarda il Movimento 5 Stelle, noi abbiamo diversi dialoghi in corso, già dalla fine della scorsa legislatura, sono dialoghi estremamente costruttivi, e quindi adesso vediamo i risultati degli altri partiti a livello europeo e poi vedremo, insomma, la nostra collocazione naturale è con il campo progressista, e quello che vogliamo è assolutamente che venga portato avanti il discorso della pace. Quindi lei mi pare esclude un'eventuale alleanza a sostegno del Movimento 5 Stelle a una compagine così composita, quindi a una compagine che ricomprenda anche le CR. Beh sì, insomma, mi sembra abbastanza fuori dal... È il minimo sindacale per voi ottica. questo, mi pare. Ok. Sì. Il minimo, fa bene Pignedoli? Ma certo che fa bene, io sono totalmente d'accordo sul fatto che è inaccettabile per noi considerare un'alleanza che comprenda, appunto, come ricordava l'onorevole Pignedoli, Vox, Fratelli d'Italia, che ricordiamo rimangono parte dell'estrema destra europea, su cui noi non possiamo avere tentennamenti e alleanze, per cui non lo escludo categoricamente che il Partito Socialista Europeo possa cedere rispetto a questo, proprio per i motivi che diceva l'onorevole, nel senso, attualmente il Partito Democratico Italiano e il Partito Socialista Spagnolo sono i due partiti che hanno fatto meglio alle europee e che eleggeranno le due delegazioni principali dentro il gruppo del Partito Socialista. Dobbiamo capire se saranno più gli italiani o più gli spagnoli. Sono i due partiti che su questa posizione qua ne hanno fatto un principio identitario. Se guardate la campagna anche di Sanchez, letteralmente era molto netta nei confronti non solo di Vox ma anche della Meloni stessa, per cui escludo che questa prospettiva creata da Tosi sia in alcun modo realizzabile, anche perché non esistono soltanto loro nel Parlamento europeo, esistono altri gruppi, non si capisce perché a questo punto noi non potremmo dialogare con pezzi anche di sinistra che invece si sono dimostrati molto più europeisti e molto più determinati a appoggiare determinate scelte che ha intrapreso la scorsa Commissione, penso al Green New Deal per esempio, rispetto ai voti che invece ha espresso il gruppo Green New Deal, che per lei non va abbandonato. Assolutamente no, anzi io penso che sia una delle cose su cui dobbiamo assolutamente continuare a batterci. La forza adesso di avere ridiscutere determinati accordi sarà quello di andare a definire ancora di più la sostenibilità sociale di questi tipi di interventi. Cosa significa? Significa che bisognerà garantire che quando si fa, e questo è una dell'Unione Europea, nel momento in cui si propone una nuova normativa, si propone una nuova regola, anche necessaria, il Green New Deal è necessario per portare il nostro continente a essere non clima impattante sostanzialmente. Quindi la strada è tracciata. La strada diciamo. è tracciata. Allora, io vi mostro questa immagine di France 24, che è l'All News francofona, con questa immagine laconica del presidente Emmanuel Macron. Come sapete, Macron ha indetto elezioni per la fine di giugno, quindi immaginate un periodo particolarmente complesso per la Francia, quindi si vota a fine giugno, poi ci sono le Olimpiadi, però insomma diciamo che la mossa di Macron, qualcuno l'ha definita una mossa disperata, qualcun altro invece una mossa che potrebbe appunto ricompattare il fronte moderato francese, come spesso è accaduto in passato con il Front National, ma il Front National adesso è Rassemblement National, e c'è stata una, diciamo così, una risciacquatura. Però questi sono temi, diciamo così, francesi. Resta il fatto però che Macron esce indebolito. Olaf Scholz, cancelliere tedesco, esce indebolito perché comunque
il Partito Socialista tedesco è stato doppiato dall'AfD, quindi dall'estrema destra tedesca. E invece l'unica leader che in qualche modo sembra in qualche modo sì. No, dalla CDU, non dall'AfD, doppiato. L'AfD cioè, Alternative für Deutschland ha preso il 15%. Esatto, sì, pardon, assolutamente, sì, doppiato dalla CDU, chiedo venia, è già la terza ora, quindi comincio anche io a dare i numeri, però insomma c'è questo tema, il tema che l'unica leader in qualche modo che esce tonica da questo confronto elettorale è la Meloni che però non può non essere nella stanza dei bottoni a Bruxelles. Ma quindi che l'ECR sia nella maggioranza o no? Io sono assolutamente d'accordo, seguivo il discorso che stavano facendo prima i miei colleghi e naturalmente non posso dissentire, nel senso che è chiaro che il Partito Socialista e l'ECR fanno fatica ad essere in alleanza, però penso che queste elezioni europee abbiano dato un segnale all'Europa, è segnale di un certo spostamento verso destra, anche di un spostamento verso l'estrema destra, mentre in Italia abbiamo sicuramente un esempio valevole, abbiamo un esempio di una destra moderata, governista, responsabile, con una Presidente che, come hai detto giustamente, esce molto rafforzata da queste elezioni. Ricordo che alle politiche Fratelli d'Italia aveva preso il 26%, oggi usciamo con un 33, 34, 36 in Veneto, credo che sia un risultato assolutamente straordinario, che ci mette in condizione di dare al governo italiano la forza, come dicevi tu, per essere molto più centrale in Europa, per dover essere centrale, proprio perché può essere quell'esempio positivo che porta l'esperienza, la richiesta che in questo momento l'Europa, i cittadini europei di destra stanno chiedendo all'Europa, chiaramente attraverso un metodo governista, e perciò credo che la Meloni e questo risultato della Meloni oggi darà e dovrebbe dare molto più peso all'Italia in Europa, e questo è quello che noi volevamo da queste elezioni europee per l'Italia. E Nicola Palumbo, in merito a questo, i numeri però ci dicono che il campo deve essere per forza largo per governare l'Europa. È un fatto. Penso anche che l'Italia abbia avuto un voto in controtendenza rispetto a alcune tendenze europee, perché se noi guardiamo da un osservatorio esterno uno potrebbe dire Fratelli d'Italia, partito di destra con una nascita anche se si vuole di estrema destra, ma e quindi affine a quelle forze che in Francia, in Germania, in altri luoghi hanno fatto molto bene. In realtà, se uno poi va a osservare le posizioni del governo Meloni, sono posizioni più moderate di queste altre forze, per esempio della signora Le Pen. Quando andiamo a verificare la posizione sul tema NATO, la posizione sul tema del conflitto russo-ucraino, la posizione su altre questioni tipicamente divisive tra la destra e il resto del mondo, noi probabilmente stiamo dall'altra parte. Quindi esce secondo me un'immagine di una leader più moderata di quel che è, oppure di quel che si è comunicato, anzi scusi, e questo di fatto come dire, smussa gli angoli di Fratelli d'Italia. Quando lei dice invece che il campo deve essere necessariamente largo, e questa è la situazione del Parlamento europeo, nessuna forza da sola può scardinare una struttura, un'istituzione che si fonda sulla pluralità e che si fonda su accordi delle alleanze. Quindi su questo sentivo chiaramente chi già dice noi con loro mai, noi con loro mai, l'ho sentito tantissime volte, poi sarà l'evidenza dei fatti a capire, a farci capire se questi accordi saranno non fatti o viceversa fatti per governare o per opporre un'alternativa seria e credibile. Sappiamo bene che il mai in politica è un punto interrogativo in realtà. Senta, allora Palumbo, in caso ci sentiamo fra poco, so che deve lavorare, io intanto la ringrazio per il suo preziosissimo contributo, grazie Nicola Palumbo. Lei dice però insomma ci sono dei paletti? Ma sì, ma
ma nel senso, cioè, un conto è naturalmente, è già di per sé, tra virgolette, innaturale che ci sia una situazione di compromesso perenne, e uno già questo lo accetta appunto perché nessuno ha la maggioranza assoluta e abbiamo un Parlamento eletto in maniera proporzionale, per cui nessuno ha il 50% più uno né le coalizioni. Io penso una cosa, avevamo narrato in questi ultimi mesi che si sarebbe messa in discussione una maggioranza in Parlamento europeo. Questa cosa non è avvenuta, punto. Cioè, nel senso, si era detto che ci sarebbe stato uno smottamento tale da portare a un ribaltamento delle maggioranze, comunque con la possibilità sostanzialmente di far uscire i socialisti e i verdi e far entrare l'ECR e l'Identità e Democrazia. E così non è avvenuto, cioè questo è il dato di fatto, nel senso non possiamo pensare che il quadro in questo senso, quando si tratta dell'Unione Europea non possiamo fare ragionamenti come pensiamo che venga interpretata l'Italia, Fratelli d'Italia, di come si comporta in Italia. Per l'Europa Fratelli d'Italia fa parte di un gruppo europeo che è quello di Vox, che è quello di Cega, che è quello poi eventualmente che dovrebbe integrare la maggioranza con anche la Le Pen, Orban, eccetera, eccetera, cioè di questo stiamo parlando, ok? Per cui non è soltanto, cioè se fosse solo il partito della Meloni, ma qua stiamo parlando dentro con Giorgia Meloni, con una ma i conti con Giorgia Meloni si facevano comunque il Presidente del Consiglio italiano, ovviamente in quanto l'Unione Europea è fatta da stati, purtroppo ha ancora un peso esagerato degli stati, chiaramente deve avere a che fare con il primo ministro italiano, per cui ci sarà sicuramente un rappresentante dentro la Commissione, come già c'era un rappresentante di ECR che era espressione del governo polacco, che era il commissario dell'agricoltura, tanto che per chiariamo che la Commissione aveva già una rappresentanza di ECR dentro, che era il commissario dell'agricoltura. La più grande spesa che l'Unione Europea fa aveva già un suo rappresentante l'ECR, l'espressione del governo polacco. Ora ci sarà l'espressione del governo italiano, che sarà verosimilmente anche quello di ECR. Da qui a avere la maggioranza parlamentare organica di ECR, ragazzi, questa la vedo estremamente dura. Fatemi andare per un'ultima volta dalla Pignedoli, che poi devo lasciare ai suoi impegni, immagino siano tanti, visto che adesso su Pignedoli ricade l'intero Movimento 5 Stelle a nord-est. Non è per metterle ansia, Pignedoli. No, la ringrazio di questa cosa. Del resto diciamo che anche se eravamo in due, poi l'altra volta uno se n'è andato poco dopo essere stato eletto, quindi di fatto il Movimento 5 Stelle a nord-est a livello europeo era già sulle mie spalle anche prima. Quindi per lei cambia poco, insomma. Sì. Ecco, mi dica, qual è la vostra linea del Piave, oltre la quale proprio non andrete? Ma allora, noi stiamo ragionando un pochino con lo sguardo italiano. Cioè noi dobbiamo pensare che a livello europeo le maggioranze, sì, c'è la maggioranza parlamentare che è la maggioranza Ursula e resterà sostanzialmente questa, ma a seconda dei provvedimenti le maggioranze si formano. E quindi sarà importantissimo riuscire a formare le maggioranze su temi specifici che sono di nostro interesse, e credo che in questo il Movimento 5 Stelle, anche se magari non ha ottenuto un grandissimo risultato, possa essere determinante. Grazie, buon lavoro davvero a Sabrina Pignedoli. Mi dicono dalla regia, ringrazio davvero per il lavoro straordinario Andrea Basso e Francesca Pezzo, anche Francesco Ceron che sta tenendo aggiornate tutte le grafiche, tutti i dati. È collegata al telefono, non so se mi sente, Cristina Guarda, capolista dall'Alleanza. Ecco, guarda, buongiorno, l'abbiamo un po' stalkizzata questa mattina, però è importante avere la sua voce, anche perché avete fatto un risultato per certi versi straordinario, al di là delle aspettative. Lei se lo aspettava? Così alto no, sapevo che avremmo avuto un buon risultato, me lo sentivo perché il feedback da parte negli incontri che avevo era molto positivo, ma così alto no, è una bellissima sorpresa e devo essere sincera, l'esploit vero di queste europee siamo proprio noi, perché abbiamo triplicato le preferenze e le X sul nostro simbolo rispetto a 5 anni fa. E senta, Guarda, lei risulta eletta? Non ancora, ne parleremo quando saranno ufficiali i risultati. Perché me la danno tutti per molto probabile.
Dipende dalle carte in tavola rispetto ai seggi assegnati di circoscrizione in circoscrizione, ma quello che è certo è che sicuramente queste più di 32.000 preferenze dopo 9 anni di attività politica in Consiglio regionale e come capolista di Alleanza Verdi Sinistra è sicuramente un ottimo risultato, un risultato che dà molto da sperare anche per le nuove generazioni di Verdi e le nuove generazioni di politici, ecco. Era da tanto che i Verdi in Italia non avevano un risultato del genere, o sbaglio? 15 anni che non eravamo in Consiglio, che non riuscivamo a rientrare in Parlamento europeo, e quindi per noi è un momento di grande importanza, perché ritorniamo a rappresentare finalmente i territori dove le decisioni in materia ambientale vengono prese. E questo paradossalmente, guarda, in un momento in cui in altri paesi, vedi la Germania dove i Verdi sono da sempre fortissimi, invece quei movimenti ambientalisti hanno in qualche modo accusato un colpo, quindi c'è una specificità italiana anche in questo. Significa che i temi dell'ambiente hanno un nuovo slancio nel nostro paese? Significa due cose, secondo me. La prima è che l'Italia sta subendo in maniera molto più diretta i danni della crisi climatica da un punto di vista meteorologico e produttivo, e quindi cominciamo ad aprire un po' gli occhi. E punto numero 2, c'è stata una grande componente giovanile di candidati in Alleanza Verdi Sinistra che ci ha consentito di avere un bel risultato, perché tutti i giovani candidati hanno avuto un ottimo livello di preferenze, e questo lavoro territoriale dei giovani sicuramente ha fatto la differenza. Lei quando saprà se entra o no all'Europarlamento? Quando è che avrà l'ufficialità? Non ne ho idea, ma detto questo ci godiamo questo momento e festeggiamo insieme il fatto di poter avere una rappresentanza, e appena lo saprò sicuramente sarete i primi a saperlo. Ecco, basta un messaggino e poi ci risentiamo, tanto noi stiamo qui, non scappiamo. Voglio soltanto permettermi di ringraziare con tutto il cuore non soltanto tutte le cittadine e i cittadini che ci hanno dato questa possibilità e che hanno contribuito a costruire questa possibilità, ma anche tutti i candidati, da quelli territoriali, penso a Stefano Dall'Agata e Francesco Gonella del Veneto, penso a tutti gli altri nelle altre regioni, compresi Verdi Grüne Versch di Bolzano, che hanno contribuito in maniera sostanziale a questo risultato. E noi ringraziamo lei, Cristina Guarda, ci teniamo aggiornati, buon lavoro. Grazie infinite, saluti. Zabai, diventa fondamentale un'interlocuzione, no? O comunque accelerare su questo dialogo con questa componente della sinistra. Noi siamo assolutamente felici del risultato che hanno fatto i nostri alleati di Alleanza Verde e Sinistra, perché per noi è importante che anche chi vuole riconoscersi in delle posizioni, diciamo, più a sinistra del Partito Democratico possa trovare una rappresentanza viva e vivace. Io credo che questo sia il risultato che ci rende tutti felici, nel senso che quando andiamo bene tutti quanti assieme è sicuramente qualcosa che ci rafforza, per cui assolutamente Cristina Guarda è un'ottima consigliera regionale, ha portato avanti delle ottime battaglie, sono convinto che nel momento in cui dovesse diventare europarlamentare sarà un'ottima rappresentante anche del Veneto e del centro-sinistra Veneto, su questo non ci piove, per cui anche da me vanno le congratulazioni spero nel fatto che venga eletta. Dopodiché appunto il dialogo prosegue anche con, io ribadisco, prosegue anche con quelle parti che non sono riuscite a entrare nel Parlamento europeo in questo momento, che io continuo a credere che ci sia l'importanza di costruire un'alternativa al centrodestra in questo paese, al governo Meloni. Penso che questa alternativa oggi esca più rafforzata dalle elezioni europee. È chiaro che il Partito Democratico si afferma come la forza leader all'interno di questo schieramento su cui non si potrà fare i conti. Adesso scopriamo anche che siamo il primo partito come rappresentanza all'interno del gruppo parlamentare del Partito Socialista Europeo. Questo vorrà dire che... Quindi avete il pallino. Diciamo che la sinistra italiana assume di nuovo una leadership a livello europeo che avevamo avuto con le elezioni europee del 2014, passata agli spagnoli nel 2019 e adesso torna a noi. È interessante questo, perché il Partito Democratico
cresce e fa una bella figura a livello europeo e può dare le carte, fondamentalmente. La stessa cosa può fare Giorgia Meloni dall'altro lato, sostanzialmente, di fronte ad una debolezza di cui abbiamo parlato prima dei leader dell'asse franco-tedesco, quindi Olaf Scholz e Emmanuel Macron. Questo è. Siamo ritornati al bipolarismo. Ma direi di sì, è anche un bel bipolarismo, se mi permetti, perché abbiamo due donne che sono alla fine vincitrici di questa tornata elettorale, e credo che questo sia anche un aspetto positivo, il fatto di avere due donne al comando. Abbiamo bisogno di donne nella politica come nella vita. Sicuramente, ne parlavo prima, ci ricordiamo ancora il famoso trattato di Aquisgrana, dove c'erano Germania e Francia che fondamentalmente avevano deciso: l'Europa siamo noi, si fa quello che diciamo noi. Adesso abbiamo Germania e Francia in realtà in chiara difficoltà e un'Italia invece che cresce. Perciò sicuramente questo voto di ieri sera mette l'Italia in una posizione centrale nel panorama europeo, e credo che questo sia importantissimo per i cittadini italiani che sono andati a votare ieri. Un tema, secondo me, ne avete parlato anche prima, è sicuramente il fatto dell'astensione. Noi dobbiamo lavorare sul fatto che comunque sono andati a votare meno, probabilmente adesso non ho gli ultimi dati, ma penso meno del 50% degli elettori, e questo è sicuramente un fatto. L'allontanamento di soprattutto le nuove generazioni dalla politica è un tema su cui noi dobbiamo spingere, soprattutto noi giovani amministratori, visto che ne stavamo parlando prima, ed è un lavoro che ci dobbiamo porre per i prossimi anni. Credo che il centrodestra sia uscito vincitore, visto che se ne parlava prima. I numeri, soprattutto in Veneto, parlano di praticamente un elettore su due di quelli che ha votato un partito del centrodestra, e perciò penso che per il centrodestra unito, per Fratelli d'Italia, quindi un elettore su due ha votato anche il centrosinistra? Sì, diciamo che però in modo possiamo dire che siamo oltre il 50% quasi. Perciò alla fine penso che sia un gran risultato da parte del centrodestra e soprattutto di Fratelli d'Italia. Centrodestra, Fratelli d'Italia che adesso batte cassa in regione, ne stiamo parlando da questa mattina. Raffaele Speranzon che dice la regione tocca a noi. Sì, ho sentito Raffaele. Credo che poi le questioni sulla regione sono da ormai parecchi mesi che sono in auge, saranno sicuramente sul tavolo di chi ne ha la competenza, perciò Giorgia Meloni e gli altri leader del centrodestra. Io dico una cosa, dico che quando sono state nei precedenti anni, nel momento in cui erano finiti i mandati elettivi, si è sempre detto la candidatura alla presidenza spetta al partito che prende un voto in più. Mi ricordo ancora quella volta che Berlusconi a porta disse: abbiamo preso un voto in più, ma la candidatura la diamo a Luca Zaia. Penso che sia nella logica delle cose e che Fratelli d'Italia debba e possa proporre un nome per la candidatura del Veneto, fermo restando l'ottimo lavoro che è stato fatto fino ad oggi da Luca Zaia. Credo che una cosa importantissima che ci dicono queste elezioni per quanto riguarda Fratelli d'Italia sia proprio la qualità della classe dirigente, perché abbiamo espresso candidature importanti da una lista fatta da assessori regionali, consiglieri regionali, sindaci, che perciò dimostrano quanto Fratelli d'Italia, quello che si diceva una volta, sì, brava Giorgia, ma la classe dirigente così. Ecco, invece io penso che dimostriamo di avere un'ottima classe dirigente ai massimi livelli, ma anche ai livelli amministrativi, perché se andiamo a guardare le preferenze che abbiamo portato nei vari comuni, a Castelfranco, Spresiano, Montebelluna, abbiamo tantissime preferenze. Questo vuol dire che non sono solo i voti di Giorgia, ma sono i voti che tramite gli amministratori, tramite il grande lavoro dei circoli di Fratelli d'Italia nel territorio, sono riusciti a portare i nomi delle preferenze. Questo vuol dire l'ascolto dei cittadini rispetto al lavoro degli amministratori. Vi faccio una domanda per entrambi. Vannacci, vi aspettavate tutte queste preferenze per Vannacci in Veneto, a Treviso? Sono davvero tante. Lo hanno candidato apposta, la Lega ha fatto una scelta di campo, Salvini ha fatto una scelta di campo per avere quel tipo di elettorato, quel tipo di proposta, quel tipo di figura che ha causato problemi sia dentro la Lega, e io credo che sia parte anche
del risultato deludente che la Lega ha avuto a livello nazionale, questa linea di aver scelto Vannacci per me rappresenta veramente il peggio possibile e immaginabile di quello che dovrebbe rappresentare la politica. È una persona che vuole discriminare, vuole escludere piuttosto che includere, che ha passato il suo tempo a fare una sparata orribile dopo l'altra. Ricordo solo quella terrificante idea delle classi separate per i ragazzi disabili, che se quella è l'offerta che la Lega vuole portare in Europa, faccia la Lega, l'ha voluta e se l'è pagata. Per cui era ovvio che loro volevano avere questo risultato, cioè che Salvini voleva quel risultato. Mi dispiace per chi dentro la Lega magari voleva rappresentare un messaggio diverso e purtroppo per le scelte della segreteria di Salvini non le ha potute portare avanti. Io penso che Vannacci sia il pieno tradimento di quelle che potevano essere le idee fondatrici della Lega, almeno per come l'abbiamo conosciuta in questi territori. Io non capisco veramente come questo personaggio possa essere scelto da qualsiasi partito, ma Salvini ci ha abituato all'impossibile. Ecco, dovremmo aver pronta anche una lanciata di Giorgia Meloni. Ecco, allora grazie davvero Andrea. Giorgia Meloni. Allora, ci siamo visti qui, erano quasi 2 anni fa, ed era una bella notte. Questa per me è più bella di quella di 2 anni fa. Perché 2 anni fa era una scommessa basata sulla speranza, no? Tanta gente aveva creduto in noi, tante persone speravano che noi potessimo essere. Dopo quasi 2 anni di governo, nella peggiore situazione possibile, quelle stesse persone ci hanno detto: non speriamo che voi siate, voi siete. E questo ha un valore per me, questo ha un valore per me, per noi, per me personalmente enorme, perché in questi quasi 2 anni noi abbiamo fatto scelte difficili, in un tempo nel quale non c'erano, diciamo, no, soldi da gettare al vento per fare campagna elettorale, in un tempo nel quale c'era bisogno di dire la verità, no? E di fare quello che era giusto fare per l'Italia, non per noi semplicemente, non per il partito, non per la nostra immagine. Il fatto che gli italiani abbiano capito questo per me ha un valore straordinario e penso che sia un valore che va colto. Quindi voglio dire grazie a quella maggioranza di italiani che ha continuato a scegliere Fratelli d'Italia e il centrodestra. Voglio dire che sono orgogliosa del risultato di Fratelli d'Italia, straordinariamente orgogliosa del risultato di Fratelli d'Italia, ma sono anche molto orgogliosa del risultato di Forza Italia, del risultato della Lega. Sono orgogliosa del fatto che la maggioranza che governa questa nazione sia riuscita a crescere insieme. Questa è una cosa estremamente importante per me, per noi, è un messaggio che ci arriva dagli italiani: andate avanti. Io lo colgo come il messaggio di chi vuole dire andate avanti e fatelo se possibile con maggiore determinazione, è un segnale che capisco, è un segnale che sono pronta a cogliere e sono fiera che questa nazione si presenti al G7, in Europa, con il governo più forte di tutti. Questa è una cosa che non è accaduta in passato, che accade oggi, è una soddisfazione e anche una grande responsabilità. Noi dobbiamo essere consapevoli di quella responsabilità. Mi pare che il sistema italiano si stia, come dire, stia diventando di nuovo un sistema bipolare. È una buona notizia, perché in un sistema bipolare ci sono visioni del mondo distinte e contrapposte che si confrontano e sulle quali si chiede ai cittadini da che parte stare. Oggi i cittadini ci hanno detto da che parte stanno dalla nostra parte e noi dobbiamo essere capaci
di cogliere il significato che quel messaggio ha. Grazie agli italiani, grazie a voi, grazie a tutti quelli che ci hanno detto che capivano gli sforzi che stavamo facendo, sapremo utilizzarli. È una forza e un entusiasmo dei quali saremo assolutamente in grado di fare, che saremo in grado di trasformare in benzina per i prossimi mesi, perché ne avremo bisogno. Davvero è commovente quello che è successo oggi e voglio ringraziare tutti quelli che ci hanno lavorato, ma soprattutto tutti quelli che hanno capito il messaggio che stavamo mandando. Davvero grazie. Quindi anche Giorgia Meloni, che oltre ai ringraziamenti punta sul bipolarismo, dice bene, siamo ritornati a un sistema bipolare, così sembra. Ma sì, sembra. Naturalmente abbiamo due partiti che superano abbondantemente il 25%, perciò è chiaro che c'è un sistema in questo momento dove i cittadini si sentono più rappresentati o nell'area di centrodestra, la Fratelli d'Italia, o nell'area di centrosinistra, del Partito Democratico. E penso che questa sia una cosa positiva, perché ci porta di nuovo a ragionare in quell'ottica in cui si può sicuramente avere delle idee differenti su alcuni aspetti, si discute, si dibatte e poi naturalmente sta al cittadino in determinare quale delle due idee, quale delle due espressioni siano più favorevoli dal suo punto di vista. Io penso che questo sia positivo anche per la crescita politica della nostra nazione, delle nostre città. Soprattutto io lo vedo nei territori, credo moltissimo nel dibattito, soprattutto con l'altra parte politica. Credo che ci sia sempre la possibilità di arricchirsi e di migliorare quella che può essere la proposta amministrativa o politica. Penso che in quest'ottica il risultato di questa sera ci abbia dato un'ottima risposta. Ritorno a dire, bene che le due leader vincitrici siano due donne, perché da questo punto di vista penso che sia un casus incredibile, non solo ovviamente per l'Italia, ma anche per l'Europa. Possiamo rivedere, chiedo alla regia, i candidati, le preferenze dei candidati elaborate dal nostro Francesco Ceron, perché adesso ci siamo sostanzialmente. Elena Donazzan, che sto tentando in tutti i modi di contattare, quindi se magari ci sta guardando chiedo a Donazzan di risponderci. Quindi Elena Donazzan, Stefano Cavedania, quindi Donazzan con 62.000 rotti, 54.000 per Cavedania, Sergio Berlato 45.000, Alessandro Ciriani 42.000, Daniele Polato 31.000 e ancora. Vediamo le altre forze. Roberto Vannacci 140.000 quasi, stiamo parlando della circoscrizione nord-est, 40.000 erotti anche per Anna Maria Cisint, già sindaco di Monfalcone, l'abbiamo avuta spesso nostra ospite, doveva collegarsi, forse si collega, staremo a vedere. Flavio Tosi che abbiamo avuto poco fa, quasi 34.000, Stefano Bonaccini Boom 378.000, Alessandro Zan, anche Alessandro Zan stiamo tentando di contattare, Alessandro Zan oltre le 90.000 preferenze, poi ancora Alessandra Moretti, un'altra che stiamo tentando di contattare, 81.000, chiaramente dopo la lunga notte qualcuno si starà prendendo qualche minuto, qualche ora di riposo. Elisabetta Gualmini sempre del Partito Democratico, Domenico Lucano, Alleanza Verdi Sinistra 41.000, però appunto Lucano potrebbe poi lasciare spazio a Cristina Guarda, che avete sentito poco fa appunto al telefono, e Sabrina Pignedoli, anche lei è stata lei stessa a confermarci che fa parte della partita. Quindi questi sono i candidati eletti al momento. Insomma, vi diamo ancora un qualche dubbio, però insomma ci siamo, è evidente. C'è anche Tajani, allora andiamo e sentiamo cosa ha detto Tajani poco fa, il leader ovviamente di Forza Italia. Il progetto è stato promosso dai cittadini italiani, non abbiamo avuto molto tempo per ottenere questo risultato di cui siamo molto soddisfatti.
torniamo in studio, non si sente l'audio di Tajani, chiedo venia, ma insomma lo ripristineremo. E mi risponde la Donatsan, fra 4 minuti si può collegare, dico anche alla regia, sia via Skype o per via telefonica, quindi fra poco avremo anche Elena Donatsan che porta a casa diverse decine di migliaia di preferenze. Facciamo così, sosta tecnica, 2 minuti 2, poi abbiamo Donatsan, Andrea Martella, restano Zabai e Guido Rizzo, entra anche Mario Conte, sindaco di Treviso. A mezzogiorno ci sarà una dichiarazione di Luca Zaia e ancora Luca De Carlo, segretario, coordinatore regionale di Fratelli d'Italia, e anche Roberto Marcato. Roberto Marcato, sarà interessante sapere cosa ci dirà Roberto Marcato, quindi avete capito che dovete rimanere con noi.